Stagione 3 è Miti e eroi. Mito può essere una storia, una leggenda che mette in scena esseri e imprese fantastici, insieme di rappresentazioni idealizzate di credenze pagate e un personaggio a un fenomeno, a un evento storico, etc. Eroi, il protagonista di questa fatti eventi storie spesso è un essere dotato di qualità particolari. La problematica è il mito del Mammone è specificità italiana. Nella nozione ci sono tre parti. C'è caratteristica tipicamente italiana. La due parti è un fenomeno internazionale e infine la partie 3 è la soluzione proposte. La prima parte è caratteristica tipicamente italiana. Abbiamo studiato uno spot per ridicolizzare gli italiani mammoni. È uno spot dove i giovani italiani definiscono come un perfetto bamboccione che non ha alcuna intenzione di lasciare la casa della mamma perché ama farsi coccolare, rimboccare le coperte e farsi lavare e stirare i vestiti. Questa spot ha creato non poche polemiche suscitando lo sdegno nazionale. La due parti della nozione 3 è un fenomeno internazionale. Abbiamo studiato un testo che si chiama Bamboccioni del mondo, tutti da mamma. Questo testo noi diciamo che l'Italia non è il solo paese dove ci sono bamboccioni. In Australia i bamboccioni si chiamano Hotel Mamma. In Germania sono i Nest Rocker. E infine in Francia si parla addirittura di fenomeno Tanguy. Il fenomeno Tanguy viene di un film del 2001 e più un 30enne non ne voleva sapere di lasciare la casa dei genitori. A volte i giovani del mondo hanno una difficoltà di trovare un lavoro e conseguentemente di accedere al mutuo. Infine la parte 3 è le soluzioni proposte. Abbiamo studiato una canzone di Smamma che si chiama Smamma
questa canzone noi diciamo che le mamme italiane hanno vedere i giovani italiani di 30 anni a non niente fare. Dunque le mamme fanno passare un messaggio detto di faccende di dunque le mamme fanno passare un messaggio, per esempio detto dettano di faccende domestiche, di riordina la sua camera, eccetera. Per concludere la nostra analisi mostrano che il mito del mammone è uno stereotipo molto forte in Italia, ma la figura del bamboccione è anche presente in altri paesi. L'Italia non vuole di questo mito negativo e sta cercando varie soluzioni. Del resto il mito oggi non è il più attuale il fenomeno per esempio della fuga dei cervelli.